tanti ritornelli. Salve a tutti, Luigi, da Luciano Nelli e da Paola Belloni. Buon lunedì, ciao Luciano. Ma dai, ma lo sai che oggi è la prima puntata di questa decima stagione di ritornelli? In realtà, Luciano, pensate che oggi è la 2426esima puntata di ritornelli. Siamo felicissimi di essere di nuovo in mezzo a voi e a partire da oggi vi terremo compagnia per ben 9 mesi. Grazie per essere stati con noi durante tutta l'estate, estate meravigliosa dove abbiamo fatto tantissime serate, dove ci siamo divertiti veramente alla grande, ma anche in televisione con le nostre repliche. Non ci avete mai mollato un attimo. Né noi abbiamo mai lasciato voi. Ma mai, partiamo mai. Con il partiamo menù. Con una cosa molto speciale. Purtroppo qualche mese fa ci ha lasciato un grande della musica leggera italiana, che era Toto, sì, Cutugno. E io devo dire che di Toto Cutugno ho inciso un paio di canzoni. Una si chiamava Serenata e l'altra si chiama L'Italiano. L'ho incisa in un paio di album e adesso io ve la voglio tranquillamente presentare se non sbaglio, da un Sanremo Story. E lo faremo fra ci tempo. Sarò, adesso appena partiamo, quindi ve la presento. Poi dopo ci sarà Domenico Modugno, pensate un po', poi ci sarà, conosciamoli meglio, quindi vedremo chi conosceremo meglio oggi. Gian Piero Vincenzi, diamo anche il benvenuto alla Galletti Boston, benvenuta tra le nostre, nel nostro cast stellare. E poi c'è un'altra rubrica nuova, c'è Ricordi di ritornelli, sì, pensa a te. Poi racconteremo di cosa si tratta. E poi vabbè, Walter Losi, Lodero Polidori, due grandi musicisti e fisarmonicisti. Ma partiamo proprio con Luciano Nelli che ci un canta. Un omaggio al grande ci Toto. Canta, come ci canto io che canto? A tutta l'Italia, canti l'Italia. Un omaggio grandioso a tutta l'Italia, soprattutto un omaggio ricordando questo grande artista che era Toto Cutugno. Per voi, da Luciano Nelli, L'Italiano. Lasciatemi cantare, perché ne sono fiero, sono un italiano vero. Buongiorno Italia che non si spaventa, non si spaventa, e con la crema da barba alla menta. Ed un vestito gestato sul blu e l'amo viola la domenica in TV. Buongiorno Italia col caffè ristretto, le calze nuove nel primo cassetto, e la bandiera in pittoria, una 600 giù di carrozzeria. Buongiorno Italia, buongiorno Romina, per cambiare gli occhi pieni di malinconia. Buongiorno Dio, sai che ci sono anch'io. Dai, dai! Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano, lasciatemi sono fiero, sono un italiano vero. Perché ne sono fiero, sono un italiano vero. Grazie. Luciano Nelli.
E non abbiamo mai lasciato, e neanche quest'anno la lasceremo, questa straordinaria rubrica, che ringraziamo la nostra super redazione, che sì, è Revival VIP. Che cosa abbiamo benissimo oggi? Il grande Mimmo, Mimmo Modugno, volare, e infatti nel blu dipinto di blu. Anche questa devo dire che l'ho incisa un paio di volte. Titolo originale questo, poi Luciano. E mi ha dato grande successo. Video originale del 1958. Mamma mia, pensa un po'. Con questo brano nel 58 Modugno vinse il Festival di Sanremo e rivoluzionò la canzone italiana, dando inizio al boom delle vendite discografiche italiane, fino ad allora molto basse. Volare fu tradotta in tutte le lingue, fu in testa alle classifiche di tutto il mondo, anche nell'America del Nord, in cui si vendettero, pensate, milioni e milioni di copie, tanto che nel 58 l'industria discografica americana gli consegnò l'Oscar del disco ed inventò il premio Grammy Awards. I due Grammy Awards assegnatigli, uno come disco dell'anno ed uno come canzone dell'anno, nel 1958 furono, pensate, i primi della storia. Grande Mimmo. Devo aggiungere una cosa, che è stato anche il grande Mimmo con il quale ho avuto la fortuna addirittura di lavorare insieme in alcune serate alla Bussola, dove lui faceva l'attrazione e noi facevamo l'orchestra. Devo dire che quando venne fuori Volare, che faceva volare, oh, cantare, oh, qualcuno, qualche autore vecchio stile, disse: ma poteva metterci le parole tipo volare con te, certo, cantare insieme a te. Invece no, oh, e questo devo dire è stato il grande successo. Sicuramente. E allora Revival VIP. Volare. Penso che un sogno così non ritorni mai più. Mi dipingevo le mani e la faccia di blu. Poi d'improvviso venivo dal vento rapito e incominciavo a volare nel cielo infinito. Volare, oh, cantare, oh, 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 nel dipinto di blu, felice di stare lassù, e volavo, volavo felice, più in alto del sole ed ancora più su, mentre il mondo pian piano spariva lontano laggiù. Una musica dolce suonava soltanto per me. Volare, cantare, oh, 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 nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Non si smentisce mai il nostro grande amico Pietro Galassi, sì, in questo caso è prodotto dalle edizioni Novalis, ci fa ascoltare Trallallero. È un po' una sorta di vedere il mondo con gli occhi di un bambino. Beh, allora il titolo rende l'idea. Trallallero, Pietro Galassi. Ci saranno ancora giorni belli da vivere, se canti una canzone che fa trallallero, lallero, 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 lallà, melodia scintillante che fa lallero, lallà. Sai cosa c'è? Ci saranno ancora giorni belli da sorridere. Sai cosa c'è? Le chitarre che suonano a festa, la magia di te. Canti una canzone che fa
scintillante che fa trallallero lalla, trallallero lallero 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 lalla. Melodia scintillante che fa trallallero lalla. In noi c'è sempre un sole, se canti una canzone che fa. Scintillante che fa trallallero lalla, trallallero lallero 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 lalla. Melodia scintillante che fa trallallero lalla, trallallero lallero lallero lallero. Andiamo a conoscere meglio l'artista di oggi. Vai tu, Paola. Sì, il primo della allora nuova edizione. Vai, il primo wow, della decima stagione. E vai, conosciamoli meglio. Canto così, dall'emozione il mio mestiere. Conosciamoli meglio, ma come si fa a non conoscere il Gianni Nazionale, Gianni Drudi? Ciao Paola! Baci, Gianni Drudi, benvenuto a Ritornelli. Ti senti comodo nel tuo salottino? Guarda che ti puoi anche sdraiare. Mi sembra Barbara D'Urso. No, tu sei abituato anche a quel salotto là, Sì, è bellissimo questo. E adesso però non la trovi più. Vengo da te. Ecco, ma nemmeno la Cipriani. I presenti a Cipriani qui sono cose ben diverse, caro Gianni. Allora, l'ospitata più gradevole che hai fatto nella tua vita è quella invece che ti è piaciuta meno. Trac! Domandona! No, poi insieme a voi siete del... Cioè, vedi che elude la domanda, notate quindi, bene che stai eludendo. Quindi ragazzi, come si può dire diversamente? Quel salotto bellissimo di Ritornelli, questo è il salotto della... della vita, dei ricordi. Mi sembra qualcuno che vende un po' di tuoi compaesani che vendono sti divani, non li dobbiamo vendere. Invece, è l'ospitata veramente, Gianni, nella tua vita, quella che ti è piaciuta di più, anche nel passato. Sono tante, per esempio mi ricordo che non è un'ospitata, quando c'era la Jalapas, facevamo tutti quei separietti un po' ironici così, che dicevo, ragazzi, sono Gianni Drudi da Sant'Arcangelo, ma no, ma non sei tu, figurati se Gianni Drudi viene a trovarci a Milano. E invece era lui, certo che era lui. Oggi avrei intenzione di lanciare un canto, ma non un canto qualsiasi, uno tribale. Un canto tribale è il singolo di quest'estate appena passata, 2023. Giusto appunto, con tante guarda soddisfazioni. Gianni, salta con noi alla compilation dove c'è appunto questo canto tribale a tre artisti. C'è Max Fogli, che è un giovane rapper, molto, molto bravo, molto preparato, fa molte serate, è amato da tanti giovani. Poi c'è Alain DJ, DJ da sempre. Di fiducia. Che poi c'ho anche una cosa da fare vedere, da fare ascoltare. E poi ci sono io, così, che faccio questo ritornellino, no, proprio popolare, che fa... È un canto tribale, un battito animale, tagliente come sale. Sei una magia, non andare via in questo mare. Non ne sbaglia una, Gianni Drudi. Allora la lanciamo, lanciamo il videoclip. Lanciamo Gianni. Il videoclip. Gianni Drudi, canto tribale. Sei una magia, non andare via in questo mare. Tutta la pista che salta e che balla in questo mare. Tutta la disco col volume a palla in questo mare. Compro le occhiaie coi Ray-Ban, col cuore che batte la vita riparte, che pare di stare su Marte. E poi chi se ne frega se domani è lunedì, con il tempo che si spreca ritornando alla routine. Oggi che mi sento un leone e non mi sento in errore, domani sarò senza voce, magari chiamerò il dottore.
Siamo davvero felicissimi di ospitare questa bellissima edizione qui a Ritornelli alla Galletti Boston. Ringraziamo Anna Galletti. In questo caso è una canzone che ci fa ascoltare Giampiero Vincenzi, della storica orchestra Vincenzi, e ci dice: ho bisogno di te. Ho bisogno di te. Eh beh, canzoni d'amore. Giampiero Vincenzi. Ho bisogno di te, di quello che potrei cambiare nella vita e riprovare ad amare davvero. Ho bisogno di te, di tutto il sole che mi dai se mi sorridi nel mistero di un amore sincero. Ho bisogno di te, ho bisogno di te, ho bisogno di te. Ho bisogno di te, ho bisogno di te, ho bisogno di te. Come sempre ti muovi, io svengo, trattengo il respiro nell'alba di un nuovo mattino. È per questo che t'amo, t'amo. E se ci credo ancora è solo per non perdere l'abitudine, l'abitudine di amare e sognare. E se non è la vita che ci insegna a cogliere l'attimo, volutamente attingo alla modalità fenomeno. Ho bisogno di te, di quello che potrei cambiare nella vita e riprovare ad amare davvero. Ho bisogno di te, di tutto il sole che mi dai se mi sorridi nel mistero di un amore sincero. Ho bisogno di te, di me, di tutto il mondo che accarezzi lento il sentimento che traspare lo sguardo. Ho bisogno di te perché vorrei cambiare il risultato intero di una vita, questa giostra infinita. Ho bisogno di te, ho bisogno di te, ho bisogno di te. Come tutti i matti vivo sopra i tetti, appoggiato all'antenna centrale, io controllo l'amore passare. Ho bisogno di te, ho bisogno di te, ho bisogno di te. Ho bisogno di te, ho bisogno di te, ho bisogno di te. Ho bisogno di te. E adesso una nuova rubrica, novità, che novità in questa decima stagione, che la nostra redazione ha inventato, e sarebbero i ricordi di Ritornelli, sì. Ovvero, cosa vuol dire? Vuol dire quelle canzoni che attraverso Ritornelli hanno avuto un grande successo. Stiamo parlando ovviamente di canzoni eseguite da orchestra. Della musica da ballo, musica ovviamente, da ballo. Certo. Quindi in questo caso successi. Chi abbiamo? L'Orchestra Castellina Pasi, un nome, una garanzia, con Le Pen, video del 1982. Irene Vioni, scomparsa nel 2021 dopo una lunga malattia, era molto conosciuta non soltanto nel mondo del liscio, ma anche fra le generazioni di ragazzini. Era lei infatti ad aver cantato nell'82 la sigla storica del famoso cartone animato della seconda serie di Lupin III. Con la sua voce di grande estensione, morbida ed importante, contribuì non poco alle fortune di Castellina Pasi negli anni d'oro. Oggi ad interpretare questo valzer Musette, che è rimasto impresso in milioni di appassionati, è la nostra cara amica Silvia Cecconi, la Silvia grande. Nazionale, che ha fatto parte dell'Orchestra Castellina Pasi per ben 11 anni. E noi facciamo sto valzer Musette. Lo sai cosa devo aggiungere? Devo aggiungere che quando noi frequentavamo molto spesso un locale di Milano, un intreccio di Milano, che era bellissimo, che era frequentato da gente abbastanza giovane, sì, moderna, eccetera. Sì. Una sera che come valzer eseguimmo proprio
Lupin, e ci furono dei ragazzi che alla fine della serata vennero da me e mi fecero complimenti per Lupin, e io lì per lì non capii di cosa correlato alla, non l'avevo collegato invece poi sì. Alla grande, va bene, allora bella rubrica, speriamo che vi piaccia. Ricordi di ritornelli. Si chiama di te, era qui un momento fa, chissà dov'è, dappertutto hanno visto Lupin, ogni porta si aprirà, chissà perché, se la carezza Lupin, sto tremando qui dentro di me, chi lo sa, stanotte tocca a me. Adesso arriva Walter Losi e Lorenzo Polidori, che tra l'altro è un bravissimo musicista, bravo batterista, bravo fisarmonicista, sì. Carissimo amico da quando era ragazzino che lo conosciamo, e ci fanno ascoltare questa bella canzone insieme. Titolo che mi piace tanto, Bianco e Nero. Bianco e Nero, vai. Questo vi salutiamo, è andata ciao, via amici. La prima puntata di questa sì. Nuova edizione di Ritornelli, abbiamo iniziato oggi e staremo con voi sempre. Grazie, grazie, grazie. Noi ci vediamo domani. Ciao. Qui. Ciao. Buona musica. Ritornelli